Il cazzo ridi E ora mi vado a sposare Ciao Arriva Finalmente sposi Ti resti sfogliatamente Non metti mai niente Che possa attirare attenzione Un particolare Solo per farti guardare E con la faccia pulita Cammini per strada Mangiando una mela Con i libri di scuola Ti piace studiare Non te ne devi vergognare Per far sì che questo matrimonio Sia venuto così bello Ho dovuto portare da Roma Sia il fotografo Che o re di video Perché noi Come dico sempre a mia suocera Siamo sempre un passo avanti A A Eh? Eh? Sous-titrage Société Radio-Canada